un saluto al dissidente, Matteo sei al mare anche tu, va Stella, è la mia spiaggetta privata questa che cazzo ce ne frega lui, si vendete tutti, poi facciamo i conti dopo Stella Stella, relax, oggi relax con i dinosauri, i dinosauri che si stanno divertendo con le onde eh Stella, beh, ma vendi tutti, chi cazzo deve fare a me, zing zang zang, ma fallisci e mi fai a cagare, cagariso dai Stella, se l'Inter finisce ti fiamo il Pisa, io già ho prenotato il Pisa, così so che non vincerò mai un cazzo e sto bene, il Bergamo, no, il Bergamo no, il Bergamo no, da milanese il Bergamo no, il Bergamo non si può il Pisa, il Pisa, ti fiamo il Pisa, appena fallisce l'Inter, tac, ti fiamo il Pisa, dov'è il Pisa? in Serie D, in Serie C, dov'è il Pisa? Stella, eh, forza, dai, dai, hashtag interlibera, hashtag interlibera buone ferie a tutti, andate a cagare, ah ah ah, cazzo ce ne fregano, è la mia spiaggetta questa qui con la casetta, e dietro quei pini là, cazzo, e chi ci ammazza a noi? Stella, ah ah, ciao Stella state su Youtube, si, si, bravi, bravi, ciao Stella ciao